giochi speciali, attrezzature da arrampicata, ponticelli sospesi, scivoli coperti e poi piste da pattinaggio, campi da basket e da calcetto. Tutto completamente gratuito e all'aria aperta. È la città dei bambini, inaugurata oggi a Fiumicino dal sindaco Esterino Montino, nel parco Tommaso Forti. Uno spazio verde pubblico interamente dedicato ai più piccoli, alle famiglie e ai ragazzi, fortemente voluto e realizzato dalla giunta di centrosinistra. Sindaco, oggi ha inaugurato la città dei bambini che lei ha voluto tantissimo, da anni ha premuto per dare finalmente uno spazio ai bambini. Abbiamo voluto dargli uno spazio loro, dove possono venire sempre, possono decidere tra di loro, possono naturalmente essere insieme al garante dell'infanzia, inventarsi delle cose con tanti giochi che sono anche molto originali, tra l'altro tutto gratuito, messo a disposizione dal pubblico, dall'amministrazione comunale. Non c'è bisogno di andare in una park per naturalmente, avendo i soldi a disposizione, per divertirsi. No, possono divertirsi qui. Un'idea nuova, un pensiero nuovo per questi nostri giovani, che sono tanti per fortuna. Noi abbiamo circa 12.000 studenti in questo nostro comune, che magari hanno difficoltà di trovare spazi di socializzazione, e questo è un grande spazio di socializzazione. Questo era un punto che l'amministrazione Montino aveva nel proprio programma elettorale, quindi diciamo l'hanno detto e l'hanno fatto, anzi meglio, l'abbiamo detto e l'abbiamo fatto. È giusto, questo è un punto strategico per questa parte di territorio. È un comune che comunque cresce di 1.000 abitanti all'anno, vuol dire che la qualità della vita negli ultimi 10 anni è veramente migliorata e quindi in tantissimi lo scelgono. Io penso che questo sia il compimento di un sogno, aver realizzato una città per i ragazzi, dove i ragazzi vengono a giocare, dove si realizzano anche i loro percorsi educativi, dove possono venire qui a giocare, a correre. È veramente qualcosa fatto che guarda al futuro, perché per i ragazzi vanno pensate queste aree.